4, 3, 2, 1, 100 destra 2 e sinistra 6, 100 destra 6, 150 sinistra 6, 100 destra 6 piena, 100 dossati sinistra 6, occhio piena, 80 bravissimo 80, destra 1 leva 70, sinistra 6 piena, lunga e spigolo destra 4 secca, forse piena 80, sinistra 6, 40 sinistra 5 piena, su, dosso pieno 100, stai in mezzo sinistra 6 lascia, 60 sinistra 5 piena, 70 destra 6 lascia, 100 destra 6, 80 dosso per sfiora il cartello sinistra 5 piena, fidati e destra 6, 100 pizzica destra 5, occhio veloce e stai a destra addosso dritto, 60 pizzica la sinistra 5, occhio piena 80 destra 6, sfiora sinistra 6 piena lascia, 80 sinistra 4 veloce 80 no destra 3 veloce, lascia 60 destra 5 piena, 70 dosso sinistro pieno, 80 stai a destra pizzica sinistra 5 piena e destra 6, 70 al bianco taglia sinistra 5, secca quasi piena, 70 sinistra 5, occhio 60 pizzica la destra 4, secca lascia 60 pizzica destra 4, occhio 60 aggancia la sinistra 3, 70 destra 6, 70 sinistra per destra, 1 70 destra 7 dosso dritto per sinistra 6, 70 dosso pieno per sinistra 7 60 dosso 40 pizzica dopo destra 4, fango 80 pieni potrebbero esserci dei rigoli dopo il dosso no destra 5, lunga piena 80 pieni no destra 4 a rail per sinistra 4, occhio 70 aggancia no destra 2, secca per sinistra 4, piena e 5 pieno sudosso 80 pizzica sinistra 4, secca per destra 5 100 sinistra 6, piena 100 pizzica sinistra 5, piena fidati 100 sinistra 5, occhio e 5 piena al bianco aggancia la destra 4, secca 70 dosso dritto, pieno 70 no sinistra 4, secca 50 dosso dritto 50 e sinistra 1, piano occhio che tutta merda e destra 6 70 sfiora destra 5, doppia piena la prima 60 aggancia sinistra 3, veloce e aggancia destra 3, veloce 70 aspetta no fine casa destra 4, secca 80 sinistri no sinistra 3, veloce 50 destra 5, piena e sinistra 6 e destra 7, 100 dosso 40 aggancia sinistra 4, forse sporca molto sporca 60 no destra 4, veloce e sinistra 7 80 destri dosso di per no destra 6 80 aggancia destra 3, sporca rotaie, occhio 40 sinistra 2 e pizzica destra 3, occhio 80 sinistra 5, lunghezza 80 tutta merda e pizzica destra 4, secca 60 no destra 3, occhio 60 no sinistra 3, occhio piano 80 no sinistra 4, veloce aspetta la destra 4, secca per sinistra 90 gradi 60 no sinistra 4, sudosso rotaie diventa 5, piena dopo e destra 6 80 destra 7, sudosso 50 sinistra 5 70 destra 3 e sinistra 3, vai rotaie per taglia destra 4, sporca 65 destra 4, piena 70 addosso, dritto stai sinistra e subito destra 6 e in fondo sinistra 6 80 sfiora destra 4, occhio secca 65 destra 5 destra 5, piena 60 destra 4, doppia sudosso prima piena seconda no sinistra 5, piena per destra 5, lunga diventa 4 e sinistra 4 occhio 50 destra 5 per sfiora sinistra 4, lunga e destra 5 e sfiora pizzica sinistra 5, piena 100 compressione fine casa sinistra 3, piena lunghezza 80 dosso sinistra 8, piena 100 fine casa ritarda di 65 sinistra 3 pozza in uscita brutta 60 dosso sinistro pieno e destra 6 lunghezza 65 diventa 3 occhio lascia fine casa 30 destra 2 per sinistra 4, piena 60 e destra 4, piena 70 sinistra 4, vai secca 70 destra 1, piano leva 70 no sinistra 3 per destra 4, molto sporca e no sinistra 2 e pizzica destra 4, forse piena 80 destra 6, lunghezza 80 per sinistra 7, piena sinistra 6, 60 taglia da questa, la destra 4, veloce secca lascia 100 destra 5, lunghezza 70 per pizzica sinistra 4, occhio lascia 80 sinistra 3, occhio e destra 1, leva e destra 4, doppia prima piena seconda lascia alla casa 70 sinistra 4, sinistra 4, occhio lunga, stringe 7, 51 bravo Elvis grande bravo bravo